Sì, Lolo. Ma cosa fai così? Cambiati subito. Ignudi siano i piedi. Ed il bacino non conosca mutande e pantaloni. Poi nella grande anonima e marrone auto che Leo portava per le Marche si sfogliava la voce di Luigi, tutta insonne, dolcissima e insistente, come il Gran Turco che scorreva accanto. E come avrei potuto vacillare, protetto dal mio Leo e dal mio Luigi? Splendevano le reni dei cugini. Un voto alto il ragazzo chiedeva, e il sole, che è leale in riva al mare, ci voleva potenti, asciutti.